che gli dice, come Max Weber affermava, ha portato il capitalismo a disincantare il mondo, ha distrutto il senso della poesia, dell'arte, della bellezza. E dunque, a mio avviso, dice il professor Latouche, ritrovare il senso della bellezza e della poesia è importante. Ma non basta uscire dall'utilitarismo dell'economia, è necessario ritrovare un modo di rendere la vita poesia stessa. Reincantarci tutti può salvarci probabilmente dai parossismi di un capitalismo utilitarista. Ed è a questo che abbiamo chiamato il professor Latouche, lo abbiamo chiamato a tenere la nostra prima lezione magistrale e lo invito a accomodarsi. Grazie. Grazie per essere qui con noi alla 16ª edizione dei Dialoghi di Trani dedicati alla bellezza, Serge Latouche. Grazie. Allora, buonasera a tutte e tutti. Grazie agli organizzatori dei dialoghi di Trani. Mi fa piacere di tornare a Trani anche se purtroppo oggi non sono in gamba, ho preso qualche malattia, non lo so, qualche virus, e sono tanti con questo mondo inquinato. Ma in ogni modo cercherò di affrontare il tema. Un attimo solo, perché subito. Okay. Mi piace di verificare un po' il tempo, non parlare troppo, non abusare, perché c'è ancora altri che devono parlare dopo di me. E poi, allora, ho intitolato questa relazione, questa lezione magistralis, come è scritto sul programma, sulla bellezza, l'avevo intitolato, e sulla decrescita e l'estetica, la bellezza salverà il mondo, punto interrogativo. E capirete presto perché c'è questo punto interrogativo. Quando gli organizzatori mi hanno invitato per questa nuova sessione dei dialoghi di Trani e che mi hanno detto che il tema sarebbe la bellezza, subito ho pensato a questa famosissima battuta dell'idiota di Dostoevskij. La bellezza salverà il mondo. E al medesimo tempo ho pensato anche al recente film che avevo visto poco tempo fa di Paolo Sorrentino, La grande bellezza. E allora nella grande bellezza l'eroe Jep Gambardella non la trova la bellezza. Va detto che la bellezza ha disertato il mondo. Lui è naturalmente un rappresentante della decadenza della società della crescita, diciamo della società dei consumi della nostra società. E rappresenta bene il disincanto del mondo di Max Weber su questo. E allora si può porre la domanda: esiste ancora la bellezza? E la bellezza ha ancora un futuro nella nostra società? E allora, se non ha futuro, e se è la bellezza che deve salvare il mondo non sarà salvato. E questo è il tema che naturalmente dobbiamo affrontare, perché pensiamo che la decrescita
potrebbe salvare il mondo, ma al medesimo tempo deve salvare la bellezza. Di sicuro, come dice l'amico Marcello Faletra è al medesimo tempo un grande pittore e un professore dei belle arti a Palermo, e lui ha scritto recentemente, il 16 marzo 2017 nel giornale online Art Tribune, un articolo bellissimo chiamato L'abuso della bellezza, e lui denuncia l'abuso della parola bellezza. E questo abuso, perché si parla di bellezza tanto? E anche perché gli organizzatori hanno pensato di scegliere questo tema? Perché probabilmente c'è un sentimento forte di una perduta della bellezza, nel senso che nella tradizione dell'illuminismo, basta pensare a Schelling, Stendhal, Baudelaire, eccetera, la parola bellezza è concepita come promessa di felicità. Ma vediamo che la modernità ha tradito la sua promessa di felicità, perché possiamo dire di tutto, ma il mondo è meno felice di mai. E allora c'è una forte ambiguità in questa moda di invocare la bellezza, perché quando oggi si riprende la famosa battuta di Dostoevskij, la bellezza salverà il mondo, ci sono al medesimo tempo una forte nostalgia e un sentimento e una speranza. Nostalgia per qualcosa di perduta e speranza che la bellezza si potrà salvarci. Allora, di che cosa si tratta quando si parla di bellezza? Naturalmente si parla al medesimo tempo di arte, di estetica. Devo dire che non sono un esperto della materia, non sono né un artista né un professore di estetica. Forse meglio. Sono un po', e subito anche l'ho pensato quando sono stato invitato, come il bambino nel racconto di Hans Christian Andersen, Il re è nudo. Sono un po' Direi che per me, dal Neolitico, gli uomini producono varie opere, utensili, mobili, edifici, case, palazzi, templi, e naturalmente fanno della poesia, della musica, della scultura, della pittura, non tutti, ma alcuni popoli almeno. E queste opere, di cui i musei sono testimoni, incorporano attraverso e insieme alla loro funzionalità la sensibilità di coloro, individui o comunità, che li hanno prodotti. Quando si va nel museo e si vede i vasi del Neolitico, si vede che hanno una seduzione, una forma incantevole molto spesso. E questo noi, occidentali moderni, lo chiamiamo ispirazione. Diciamo, sono stati ispirati. Non hanno pensato solo a fare soldi, a produrre per vendere, no. Hanno cercato qualcosa di più. Religioso, non lo so, ma qualcosa... Forse l'amore, la pietà, non si sa, ma sono stati ispirati. E allora queste opere ci trasmettono emozioni alle quali noi siamo più o meno sensibili. E si dice che questi oggetti ci parlano.
L'Occidente moderno ha designato sotto il nome d'arte questa parte di inutilità, questa parte in più che è incorporata negli oggetti. E abbiamo astratto dall'artigiano questa parte, l'abbiamo chiamato arte o qualità estetica. È l'unica civiltà, l'unica cultura che ha fatto questo processo di separare diciamo, la bellezza dell'utilità e nominare questo arte. Il giudizio estetico che facciamo circa la bellezza delle opere dipende in gran parte, se non del tutto, della nostra cultura, perché la nostra cultura forma il nostro gusto e vale a dire la nostra capacità di provare queste emozioni più o meno forti sulla base o in funzione di un certo contesto. Si dice sempre che non si deve dibattere dei gusti, ma i gusti sono precisamente l'unica cosa su cui possiamo dibattere. E allora, senza andare all'estremismo del poeta francese surrealista André Breton, che l'ha scritto nel suo famoso libro Najda, ha scritto la bellezza sarà convulsiva o non sarà. Vedo che la bellezza deve essere talmente forte che non c'è da discutere e si impone così. E naturalmente un po' eccessivo. Ci sono effettivamente delle opere d'arte capaci di portare a ciò che Kant chiamava il sentimento del sublime, di emergerci in una sorta d'estasi quasi religiosa. Per me, per esempio, il Partenone, quando l'ho visto per la prima volta a Atene in 1962, sono rimasto, avevo visto delle foto prima, eccetera, nei libri di storia, ma di fronte a quest'opera sono rimasto molto colpito, sono entrato in una sorta d'estase, anche quando sento ancora oggi il Stabat Mater di Pergolesi, famoso napoletano, il Stabat Mater dolorosa, che è un capolavoro della musica barocca per me. O anche quando sono a Roma, che vado sulla Piazza del Popolo, vedo la vocazione di San Matteo del Caravaggio, queste sono tutti hanno queste esperienze, l'uno per un quadro, l'uno per un altro, ma sono delle esperienze di ciò che è il sentimento del sublimo. Ma paradossalmente, un attimo, perché se le macchine funzionano alla benzina, l'oratore funziona all'acqua e anche alle caramelle per addolcire la gola, perché sennò... paradossalmente, con la salita in potenza della borghesia e dell'individualismo, è con questo che l'arte si emancipa dell'artigianato e che emerge la figura dell'artista. Prima erano gli artisti, ciò che chiamano i primi artisti del Quattrocento, eccetera, si consideravano artigiani. E diventando autonomo, tuttavia, rispetto all'artigianato, l'arte corre il rischio di cadere nell'artificiale. Questo è ciò che accade quando l'artista manca precisamente di questa ispirazione.
fa un lavoro ripetitivo, fa un lavoro meccanico. E allora si chiama questo l'accademismo. E quando l'artista non ha più questa capacità di darci una forte emozione, di darsi autenticamente se stesso, senza calcolo. E in pittura l'accademismo è un bel esempio di questo, ma anche la ricerca, che oggi è demenziale, di originalità a tutti i costi, porta a un risultato altrettanto negativo. Come diceva il nostro fabulista La Fontaine, diceva ne forcez pas votre talent, vous ne feriez rien avec grâce. Vuol dire, non forzate il vostro talento, non farete nulla con grazia, con la grazia. E l'arte pura sarebbe quindi uno stato di grazia, precisamente, come tutti gli stati di grazia, uno stato fragile tra l'artigianato e l'artificiale. È sempre minacciato di cadere da un lato o dall'altro. L'età dell'oro dell'arte pura corrisponde così con il trionfo della borghesia tra il XVIII secolo e il XX secolo. Tuttavia, l'artista, tutto come l'artigiano, deve naturalmente poter vivere dalla vendita delle sue opere, ma dato che questi sono meno il risultato del lavoro che del suo genio, il valore estetico è sproporzionato rispetto al valore economico, che si può dire valore obiettivo, reale, costo della materia prima più la remunerazione della manodopera qualificata. Si vede che nel prezzo di un Picasso non c'entra la materia nelle ore del lavoro, è tutta un'altra cosa. E si dice che letteralmente l'arte è senza prezzo. Sì, ma l'artista, lui, deve vivere lo stesso. E allora, ma con il mercato e con il trionfo del mercato, sul mercato delle aste, l'arte è favorevole a tutte le speculazioni, precisamente perché non ha un prezzo in se stesso. Allora si trova è stata catturata, è stato catturato dalla speculazione. Secondo il famoso esempio della tulipmania, la prima speculazione dei tempi moderni in Olanda, sulle unioni di tulipe, di tulipano, i bulbi di tulipano, questa follia collettiva che un'unione, un bulbo di tulipano poteva raggiungere il prezzo di un palazzo, una cosa incredibile. Che questi bulbi di tulipano sono stati, si è parlato precedentemente del cibo che è importato di tutto il mondo, i bulbi di tulipano sono stati importati dall'impero ottomano, dalla Turchia, nel XVI secolo. E allora questi follia e allora la speculazione fa sì che, e questo purtroppo mi scuso della trivialità dell'esempio, ma è un esempio vero, che della merda d'artista in scatola, dal momento che è firmato, può raggiungere il valore di un Rembrandt. Precisamente c'è un artista italiano che l'ha fatto. Raggiunge questo prezzo fino a quando, come nella Fabbia di Andersen, c'è un piccolo bambino innocente che dirà ma il re è nudo,
e questo è soltanto una cipolla o è soltanto una merda, addirittura. Quando colui che Marx, nel seguimento di Voltaire, chiama l'homo sécu, cioè il capitalista, colui che ha il denaro. Con l'homo sécu, il borghese, per esempio François Pinault, per fare un nome, sente dire che la bellezza salverà il mondo. E subito lui vuole comprare la bellezza. Perché? Perché pensa così di salvare il mondo dalla distruzione che egli stesso ha provocato. O meglio, di darne l'illusione, di far credere che investendo in un museo della dogana a Venezia, lui può fare dimenticare che distrugge il mondo. Tuttavia, come la bellezza venale non è la bellezza, è un ossimoro, è il suo simulacro, per dirlo come l'amico Jean Baudrillard. Il simulacro della bellezza viene solo mantenuto e sostenuto da ciò che Baudrillard ha chiamato giustamente il complotto dell'arte. E alla fine il mondo rischia di non essere salvato. Tutto ciò che tocca l'homo sécu, il capitalista, è contaminato. Se François Pinault, per esempio, aveva comprato la Gioconda, sarebbe stato solo una copia, non sarebbe più stato la Gioconda, sarebbe stato una copia un po' kitsch delle sue innumerevoli riproduzioni, spogliato dalla capacità di commuovere un François Ier, il re della Francia, quando lui ha visto l'opera appena uscito dalle mani di Leonardo da Vinci. Cercando di stabilire o fondare in un modo oggettivo il bello, storicizzando, è un po' barbarismo, passando storicamente i valori delle società occidentali, come più o meno lo fecero i greci al loro tempo in una certa misura. Gli uomini moderni hanno proiettato nella natura le caratteristiche che sono state selezionate dalla loro cultura. Si vede bene, per esempio, con l'esempio dell'invenzione del paesaggio nel XVIII secolo con la moda del Grand Tour e le vedute di Venezia, Canaletto, il primo e poi tutta la moda. E si crea così una dialettica che guarda indietro a cercare i criteri della bellezza della natura. Si proietta nella natura i nostri criteri di bellezza, l'armonia, il bucolico, la ferocità, eccetera, eccetera. Nonostante il saggio stimolante dell'amico Maurizio Palante intitolato «Sono io che non capisco, riflessioni sull'arte contemporanea di un obiettore alla crescita». Malgrado questo saggio non esiste, devo dire, una doxa, un dogma della decrescita sull'arte e sulla bellezza. Anche se la denuncia che lui fa in questo libro dello snobismo da parte di raggiunge la mia reazione quando ho fatto la visita del museo della dogana di Pinault a Venezia o a Torino questo del castello di Rivoli
o ancora anche il Guggenheim di Bilbao, come al MoMA a Roma, tutti questi luoghi dove il contenente è più bello del contenuto. Il giudizio di valore estetico è sempre culturale e i canoni del bello sono sempre di bello, non sono totalmente arbitrari. Per questo l'opinione e le analisi di alcuni precursori della decrescita, da William Morris a Cornelius Castoriadis, filosofo greco-francese, passando da Henry David Thoreau to Jean Baudrillard, che ho già citato, sono interessanti e permettono di proporre la bozza, solo la bozza di un'estetica della decrescita, vale a dire un'estetica senza finalità, senza il marchio della sua riduzione a un'unità di misura utilitaristica. Permettono soprattutto di capire i paradossi della situazione di crisi dell'arte contemporaneo e di dare i lineamenti del senso dell'arte in una società che ho chiamato società d'abbondanza frugale, per non dare un senso negativo al progetto della decrescita. Allora, primo punto, la società della crescita e la distruzione della cultura. Per coloro che non lo sanno, che cos'è la società della crescita? La nostra società è una società che si è fatta fagocitare da una economia di crescita. E che cos'è un'economia di crescita? È un'economia che ha per fine solo la crescita all'infinità, la crescita non per soddisfare i bisogni, ma la crescita per la crescita. E allora questa, che si chiama anche società consumerista, capitalista, tardo-capitalista, neoliberista, come volete, e questa società, che è più o meno la nostra da 2-3 secoli, è basata l'economia di questa crescita, di questa società è basata su una triplice illimitatezza del produrre, che significa illimitatezza nella distruzione delle risorse naturali rinnovabili e non rinnovabili. Ma se si produce all'infinito, si deve consumare all'infinito. Il problema è che la natura ci ha dotato di un stomaco limitato. Allora si deve inventare dei bisogni, inventare sempre più bisogni, come il bisogno di cellulare, che non esisteva nell'età del Neanderthal, e dei bisogni sempre più artificiali e sempre più bisogni artificiali. Ma il risultato di questa doppia illimitatezza è una terza illimitatezza, l'illimitatezza dell'inquinamento, dei rifiuti si produce perché si usa e getta e si butta un sacco di cose, e i rifiuti significa inquinamento dell'aria, che diventa sempre più irrespirabile, dell'acqua che diventa non bevabile, si deve produrre dell'acqua industriale, artificiale, e del suolo che è avvelenato. Ma questa economia di crescita con questi limitezza se è incorporato in una società, la modernità, che è fondata sull'illimitatezza, la distruzione di tutti i limiti, e particolarmente l'illimitatezza etica, ma anche l'illimitatezza estetica, che è autodistruttiva. Allora il capitalismo industriale e la modernità distruggono il mondo naturale, tra virgolette, ma e soprattutto il mondo culturale. La società della crescita distrugge al medesimo tempo la bellezza come realtà, ma anche il gusto come sensibilità. Allora, le logiche distruttive della società della crescita sono
logiche industriali, logiche della tecnica e logiche del mercato, dell'economia. La logica del capitalismo industriale porta a distruggere la bellezza dell'ambiente. Basta pensare ai minieri, le miniere eccetera, che scavano, distruggono le montagne, eccetera, ma anche i paesaggi, come è le città, la bellezza delle città. C'è un amico filosofo francese abbastanza conosciuto, Jean-Claude Michéa, che parla della distruzione delle città in tempo di pace, con la speculazione immobiliare, basta guardare la periferia di Trani. Guarda, il centro storico di Trani gentrificato e la periferia di una bruttezza incredibile. E allora, ma al medesimo tempo la logica industriale distrugge l'artigianato, e l'artigianato era fondato sulla tradizione della bella opera. Si faceva degli oggetti utili, ma al massimo belli. Di questo già sono sensibili nel XIX secolo un estetico come John Ruskin, per esempio. John Ruskin, che è anche precursore della decrescita, il suo amico William Morris. William Morris diceva chiedo che sia piacevole, bello e generoso il quadro materiale della mia vita. Si tratta di un'esigenza forte, nel senso consapevole. Ne dirò solo una cosa. Se non si può realizzarla, se le società civilizzate non sono tutte in capacità di garantire all'insieme dei loro membri un ambiente di questa qualità, auspico che il mondo si fermi. Forte. Allora per lui, come per John Ruskin, l'arte deve ritornare alle sorgenti originarie, cioè all'artigianato. Lo pensa anche oggi un filosofo come Richard Sennett, che ha scritto un libro, L'uomo artigiano, nel 2008. E penso che c'è qualcosa da ritenere di questa analisi, anche se la tentativa del movimento pre-raffaelito e neogotico, se l'hai visto recentemente, c'era una bella mostra a Torino su Dante Gabriele Rossetti, Edward Burne James, eccetera. Non è totalmente convinto, è un tentativo, direi, controstorico. Ma è interessante, c'è qualcosa da ritenere. Allora, la seconda logica è quella della tecnica. La tecnica distrugge l'arte o almeno lo rende inutile. Come dice la Maggiorelli, che è in linea con le analisi di Walter Benjamin, nell'era della riproducibilità tecnica sembra essere sparita l'opera d'arte. Come si sa per Benjamin, l'arte sparisce con l'emergenza della riproduzione meccanicista. E quando, al medesimo tempo, la pubblicità si impossessa dell'estetica. È possibile considerare, scriveva Benjamin, che l'arte non possa trovare il tempo di inserirsi di un mondo o dell'altro nel processo tecnico. La pubblicità è l'astuzia che permette al sogno di imporsi all'industria. E allora la conseguenza della riproduzione meccanica dell'arte, della modernità, dell'epoca moderna, è che c'è una certa condannazione dell'arte alla ripetitività. E questo viene analizzato da Baudrillard. Sembra, dice Baudrillard, che siamo condannati alla retrospettiva infinita di ciò che ci ha preceduto. Questo si verifica nella politica, nella storia e la morale, ma anche nell'arte.
che su questo non gode di nessuno privilegio, e lui precisa senza pietà a proposito dell'arte contemporaneo. Di sicuro questo remake, questa riqualificazione, si pretendono ironici, ma questa ironia è come la trama consunta di un tessuto, risulta solo della disillusione delle cose. Si tratta di un'ironia fossile. La strizzita d'occhio che consiste a giustapporre il nudo del déjeuner sur l'herbe, che è una pittura famosa di Renoir, con il giocatore di carta di Cézanne. È solo un gag pubblicitario. L'umorismo, l'ironia, la critica en trompe-l'œil che caratterizza oggi la pubblicità e che sommerge ormai il mondo artistico, si tratta dell'ironia del pentimento e del risentimento di fronte alla propria cultura. E la frecciata mira particolarmente Jeff Koons, famoso artista statunitense. L'attitudine di Jeff Koons è chiarissima, si tratta di rewriting dopo in rapporto a Andy Warhol. Si tratta di remake postmoderno, non veramente, dice merdica nullo, merdica si sarebbe, ma aggiunge anche la cicciolina come pornostar non lo è. E allora arriviamo al trionfo del tutto mercato globale e a questo che si può essere chiamato l'ossimoro dell'industria culturale. La finanziarizzazione dell'arte, riprendo Simona Maggiorelli, la finanziarizzazione dell'arte nell'era della globalizzazione ha imposto su scala internazionale una sorta di pensiero unico, un'estetica prevalentemente anglo-americana che lascia poco o nessuno spazio alla ricerca sulle immagini con un senso e un contenuto che non siano fantasticheria, vuota figurazione o arido concettualismo. E questo l'estetica dominante, dice ancora la Maggiorelli, è imposta da una manciata di collezionisti miliardari, magnati della moda come François Pinault, galleristi come Larry Gagosian e ex pubblicitari come Charles Saatchi. Questo raggiunge l'analisi del filosofo che ho già citato, Castoriadis, sull'artificialità della cultura industriale. Il giornalismo contemporaneo inventa, dice lui, ogni trimestre un nuovo genio e una nuova rivoluzione in questo o in quel campo. Sono espedienti commerciali efficaci per far funzionare l'industria culturale, ma non in grado di rispondere a un fatto lampante: la cultura contemporanea in prima approssimazione è pari a zero. E a questo risponde la distruzione del gusto generato da questa società della crescita. E al medesimo tempo, quando senza finalità utilitaristica che ha distrutto il vecchio mondo, quello senza finalità utilitaristica, e distrugge anche le basi del senso del gusto nell'uomo moderno o postmoderno. Un sintomo di questo è la perdita del senso per la poesia. Mi ha colpito molto, vivendo in Africa, eccetera, che i popoli che non sono ancora totalmente distrutti dall'occidentalizzazione del mondo accordano un'importanza molto forte alla poesia. Per loro è una dimensione della vita che è essenziale. Oggi per noi chi passa le serate ad ascoltare delle poesie, a leggere delle poesie, a scrivere delle poesie. No, è diventato una cosa
artificiale, si pubblisce ancora molti libri di poesia, eccetera, ma non sono letti e non corrispondono a una cosa veramente viva. In una società capitalista, liberale, questa società non crea un clima favorevole a, come la famosa battuta di Hölderlin, abitare il mondo come un poeta. Noi purtroppo non si impara nelle business school questo modo di abitare il mondo alla Bocconi, non si impara come si può abitare il mondo come una poeta. L'atrofia del senso poetico significa anche una porta chiusa a tutte le muse, particolarmente a quelle delle belle arti, alle arti del bello, pittura, scultura, musica, danza. E allora il vuoto dell'anima è disponibile, e lo sanno bene i pubblicitari, disponibile per il chiasso pubblicitario degli industriali della cultura, e la sensibilità delle masse è formatata secondo i bisogni del mercato. Ritroviamo qua l'analisi famosa di Max Weber del disincanto del mondo, e si trova che la religione della crescita paradossalmente ha sacralizzato la desacralizzazione. E prenderò l'esempio documentato dall'amico Jacques Godbout, famoso per lo spirito del dono, l'esempio dell'industrializzazione della carne del caribou dalle Inuit. Il tentativo di introdurre la commercializzazione del caribou in una comunità di Inuit fornisce un esempio rivelatore. Risponde il sindaco del villaggio all'inviato del governo: noi abbiamo una lunga tradizione di rapporto con i caribou e ci chiediamo se possiamo fargli questo. Il fatto che per immettere il caribou nel circuito mercantile bisogna sottrarlo alla sua dimensione temporale, alla storia del suo rapporto con gli Inuit, bisogna trasformarlo in oggetto, farlo a pezzi e venderlo esattamente come si è fatto con il modo di produzione moderno. È proprio a questa banalizzazione mercantile che si oppone l'artista, il cui ruolo è istituibile per la costruzione di una società serena della decrescita. La sacralizzazione della disacralizzazione porta all'idolatria. Ciò spiega la concorrenza al cattivo gusto provocatore che ritroviamo nella tarda modernità. La Maggiorelli dice: così piace al ristretto e facoltoso pubblico che frequenta le aste a Londra, a New York e in Svizzera, le mucche squartate e conservate da Hearst in teche simil-acquario, di cui il prezzo è da capogiro. E si potrebbe moltiplicare gli esempi di questo genere. E questo ci porta a ciò che Baudrillard chiamava la nullità dell'arte contemporaneo. C'è incontestabilmente una saturazione estetica che genera ciò che Castoriadis ha chiamato giustamente l'ascesa dell'insignificanza, la montée de l'insignifiance. Ma già in 1994 Baudrillard scriveva: qualunque rifiuto oggi può funzionare come opera d'arte, con la conseguenza che qualunque opera d'arte può funzionare come rifiuto.
Allora, mi dice, l'arte è nullo o non nullo? La risposta è troppo nullo per essere veramente superficiale e troppo superficiale per essere veramente nullo. Nemmeno non c'è dubbio sul suo pensiero. Si tratta di una mediocrità elevata a potenza. Pretende essere nullo, sono nullo, e davvero è nullo. Da Venezia, e non parlo di quest'anno, della mostra di quest'anno, ma già 20 anni fa, da Venezia, Luis diceva, sono tornato con un solo presentimento: l'arte moderna è un complotto. Con suo buon senso di contadino potrebbe è tentato dal giudizio, piace il giudizio della saggezza popolare, riassunto dell'arte contemporanea da un taxista di Londra davanti alla tête moderne. Quando si va dentro si capisce perché è gratuito. Allora, per chiudere questo punto, direi che questo ci spiega le tentativi degli artisti di legarsi a un processo ideologico di moda, un processo dettato dalla moda. Allora c'è una storia abbastanza famosa della scuola dei simulazionisti americani che si pretendevano discepoli di Baudrillard, e Baudrillard dice ma niente a che fare con loro. C'è tutto un esempio documentato, non ho tempo di sviluppare questo esempio, ma è molto interessante. E su una scala più modesta, il medesimo malinteso colpisce la decrescita. Ci sono tra gli obiettori di crescita artisti talentuosi o degli amici pittori che fanno un buon lavoro. Tuttavia questi artisti non avrebbero l'idea di postare la loro pittura sotto la bandiera della decrescita. Eppure esiste ormai, sia in Italia che in Francia, degli artisti autoproclamati che pretendono produrre una pittura o un'architettura o una musica anche decrescente. Purtroppo tutto questo non scappa alla nullità dell'arte contemporaneo denunciato da Baudrillard. Allora arriviamo al fenomeno della resilienza della bellezza e alle reazioni di resistenza. Non si può dire, come suggerisce Maurizio Palante nel suo saggio, che tutta l'arte moderna è un'impostura e non vale niente. Fino agli anni 60 del secolo scorso almeno, l'arte conservava una certa autonomia in rapporto alla mercificazione e alla società dello spettacolo, per dirla come i situazionisti. Prima della cosiddetta globalizzazione, viviamo ancora in una società, non una società di crescita, una società con un'economia di crescita. Con la globalizzazione siamo passati da una società con economia di crescita a una società di crescita, o per dirla altrimenti, di una società con mercato a una società di mercato. Per dire che l'economia e il mercato ha fagocitato quasi tutto. E donc era ancora una società non totalmente fagocitata dall'economia. La cultura non era tutta industrializzata e mercificata, e di più dei veri artisti partecipavano spesso alla critica della società. Basta pensare a Courbet, che ha partecipato al Comune di Parigi in 1871, in reazione all'accademismo,
o al movimento, basta pensare anche al movimento dell'impressionismo nel fine XIX. Si può dire anche fino a Picasso con Guernica c'era ancora un'arte resistente e che già faceva resistenza all'academismo. La resilienza concerne al medesimo tempo la persistenza di una sfera artistica nutrita da una pletora d'artisti e di un pubblico colto, dal fatto della sopravvivenza di un sistema educativo classico, prima del trionfo recente dei business school e dell'arroganza dell'incultura simbolizzata dai 3 I preconizzati da Berlusconi, impresa, informatica, inglese, e che tendono purtroppo a imporsi ovunque, in Francia anche molto fortemente, con questo Macron. L'educazione fondata sulla tradizione umanista, latino, greco, filosofia, storia, letteratura, si era più o meno mantenuta per il migliore e per il peggio, ma a questo punto per la formazione del gusto non era troppo cattivo questa educazione. Allora si può illustrare tutto questo con le diverse scuole di pitture, l'impressionismo che reagisse contro l'academismo in pittura in Francia dopo Delacroix e Ingres, e anche se questo academismo non era veramente nullo, come non è nullo il realismo socialista, ma non è ispirato, non è... Bon. E anche allora è un po' crudello, ma Umberto Eco diceva di Hayez, Francesco Hayez, col suo tono pittorico melodrammatico avrebbe anticipato quel tratto di emotività e di effetto, la spontaneità, l'innocenza tipico del camp, che è la forma un po' attuale dell'academismo. Diciamo. In tal modo la posa persuasiva della sua pittura stabilisce una relazione, eccetera. E lui dice, Hayez sarebbe un buon illustratore, un bravo illustratore, un po' crudele. Anche dopo c'è il cubismo, il surrealismo, l'espressionismo, e arriviamo all'autodistruzione con il ready-made e la fine con Marcel Duchamp. A partire del XIX secolo, precisa Baudrillard, l'arte si vuole inutile, gioca all'inutilità dell'arte per l'arte e allora cade nell'estetica. Per estensione di questo principio basta portare qualunque oggetto all'inutilità per farne un'opera d'arte. E ciò è ciò che fa precisamente il ready-made quando si contenta di disinvestire un oggetto della sua funzione senza cambiare nulla per trasformarlo in un oggetto di museo. Basta fare del reale stesso una funzione inutile per farne un oggetto d'arte in preda all'estetica divorante della banalità. E se questo che ha fatto, e questa è un'operazione interessante, il primo che l'ha fatto ha un interesse, coloro che l'hanno fatto dopo sono delle nullità totali. E l'ha fatto Duchamp in 1917 con l'urinoir, l'orinorio, che è la fontana, eccetera. La prima, quel che ha fatto è stato distrutto. Ora nel museo è un altro che ha ripreso dopo, e vedi che tutta l'artificialità. E l'ultima provocazione. E l'idea dell'arte, precisa Baudrillard, si fa rara e minimale fino all'arte concettuale, dove finisce con
la non mostra di non opere dentro delle non gallerie, apoteosi dell'arte come non evento. Reciprocamente il consumatore circola dentro tutto questo per sperimentare il suo non godimento delle opere. L'arte concettuale, le performance arrivano così, se non la riproduzione. Allora piccolo aneddoto, a 2 passi dalla mia casa hanno restaurato un vecchio convento del XII secolo che è stato inaugurato da Papa Benedetto XVI, credo, e si chiama les Bernardins. E bello, c'è una sala gotica, una delle più grandi sale, il refettorio, che è una sala gotica laica, diciamo, non una chiesa enorme. E dentro fanno di tanto in tanto delle mostre, delle cose, delle conferenze. E allora un giorno ho voluto portare dei parenti, non conoscete, possiamo fare un giro, andare. Siamo arrivati all'entrata e poi ho visto c'era una barriera e pieno di vetro rotto qua. E allora, come alcuni giorni prima si parlava di questa zona più o meno perché è vicino l'istituto del mondo arabo e c'era qualche incidente, una manifestazione, un po' forse. Allora ho pensato che dei vandali sono stati entrati, aveva rotto Poi dopo, vedendo la gente, ho avuto qualche dubbio e allora ho chiesto, ma è una distruzione qualcosa o un'opera d'arte? Ma è un'opera d'arte! E allora si trattava di un artista famoso italiano, si trattava di un'installazione di Claudio Parmigiani au Collège des Bernardins. E allora la cosa interessante era che si faceva un documento e allora la spiegazione del significato metafisico dell'opera d'arte. Allora c'è un discorso pretenziosissimo per accompagnare una merda. Allora si deve anche parlare, dire 2 parole, della resistenza, del non conformismo. Prima c'è alcuni artisti hanno una capacità, fortunatamente, di mantenere l'esistenza di un mondo interiore fuori dei correnti della moda e dei giochi del mercato. C'è degli esempi come il famoso Balthus, di suo vero nome Balthazar Klossowski, sono poco conosciuti. Penso a uno che mi piace molto, Alfred Kurm, si può vedere su internet Alfred Kurm, ma o ancora Leonor Fini, che viveva a Trieste, non so e alla fine naturalmente sono più o meno fagocitati dal mercato dell'arte, ma non sono stati creati dal mercato dell'arte. Questo fa la grande differenza. Ma c'è una forma di resilienza dell'estetica attraverso l'architettura di povertà, i graffiti, i tags, gli esclusi, gli frustrati della festa consumerista possono diventare ribelli selvaggi e opponendo una controcultura come la prima generazione degli cosiddetti anarcho-punk per la musica. Anche alcuni aspetti del movimento hippie attraverso i tag, i graffiti, che per contrassegnare il loro territorio una forma di guerriglia urbana e c'è qualcosa di veramente interessante. Anche questo amico Marcello Faletra ha fatto un buon lavoro sui graffiti, poetiche della rivolta, Post Media Books Milano 2015.
E quando siamo andati l'anno scorso, 2 anni fa, a Valparaiso nel Cile, che è una città distrutta, povera, ma di una bellezza incredibile. C'è il sito naturalmente e poi tutta la città è dipinta di taxi, di un'arte popolare e alla fine è una città che è incantevole. Allora questo è una città molto speranza perché vedete che se questa controcultura mantiene una tradizione di resilienza della bellezza. Ma naturalmente il problema è che il sistema recupera tutto, anche queste forme di resistenza. C'è una forma vera di guerriglia tra rivolta e tentativi del sistema di recuperarla. Dopo il 68 francese, per esempio, la critica artistica è stata totalmente recuperata con ciò che 2 sociologi francesi, Luc Boltanski e F. Cappiello, hanno chiamato il nuovo spirito del capitalismo. Il situazionismo aveva messo di moda il deviamento della pubblicità, ma subito dopo 68 molti creativi culturali sono stati impegnati dalla pubblicità. Vedi che c'è il cerchio è chiuso. Per il grafismo c'è il bel romanzo di Arturo Pérez Reverte, La patience du franc-tireur, è il titolo originale, è il francotirador paziente. 2013 mette in scena una affascinante guerriglia tra graffitisti e galleristi, tentativi di trasformare la pratica del graffitismo in valore estetico e questa tentativa è forte. C'è un recupero in Italia di graffitisti come Bansky, Blue, eccetera. Questo è il grosso problema per la sopravvivenza e la funzione critica dell'arte. È anche così che il sistema riesce a mantenere il mito dell'arte e della cultura al medesimo tempo che ne distrugge la realtà. Allora per concludere e dire qualche parola sulla funzione dell'arte nel progetto della decrescita, non mi pare, diceva Castoriadis, che sia necessaria una particolare discussione per sostenere che l'instaurazione di una società autonoma, che lui usa la parola società autonoma, ma il progetto è precisamente quella della società della decrescita, esigerebbe la distruzione dei valori che attualmente orientano l'agire individuale e sociale, consumo, potere, status, privilegio, espansione illimitata del governo della razionalità. Allora la realizzazione di una società della decrescita passa necessariamente per un reincanto del mondo. Certo, si tratta di realizzare una vera e propria conversione di massa, ciò che ho chiamato decolonizzare l'immaginario. Per arrivare allo scopo si deve inventare quasi una nuova religione o qualcosa che prende il posto di una religione. Alcuni pensano addirittura che si deve fare una nuova religione. Non è una questione nuova, se già all'inizio del socialismo qualcuno come Georges Sorel si poneva la questione della necessità dei miti, eccetera. E ora ci sono alcuni adoratori di Gaia, adepti della deep ecology, che si sono organizzati in sette, eccetera. Per noi non si tratta di costruire una religione della decrescita, ma di ricreare l'incantamento, il senso del sacro. Questo fa parte dell'utopia concreta della decrescita. Dico utopia e non mito.
conversione delle masse, ma senza idolatria. Si tratta soprattutto di ritrovare la capacità di meravigliarsi, che è stata distrutta con la banalizzazione della mercificazione. Nel mio libro Usa e getta racconto una esperienza personale che quando ero bambino alla fine della seconda guerra mondiale, per Natale, allora i miei parenti mi avevano messo, avevo un gusto per il bricolage, avevo tutto un attrezzamento di artigiano piccolo che l'ho conservato ancora nella casa di campagna nei Pirenei. E allora che rappresenta un certo valore. E poi a fianco nelle scarpe c'era un'arancia. E l'unica cosa che ho visto, sono arrivato nella camera dei parenti la mattinata, tutti con i miei fratelli, sorelle, e oh, un'orange! E ero meravigliato perché nella dopoguerra l'orange, in Francia, in Italia, era una cosa, questa capacità di meravigliarsi per una cosa che oggi è diventato di una tale banalità che si trova anche le arance non mangiate nei rifiuti. Basta pensare che il 40% del cibo che si vende nei supermercati si ritrovano nei rifiuti senza essere consumati. Un spreco enorme, un spreco perché prima il cibo non è più la qualità di altra volta, il cibo industriale distrugge la qualità e poi tutto questo produzione di massa ci ha fatto perdere questa capacità di meravigliarsi per la medesima cosa, anche quando si pensa che cosa meraviglia è un computer, è fantastico, dovrebbe essere un amico, un collaboratore, eccetera. Sì, ma si sa che fra poco non funzionerà più, sarà buttato, si compra un altro che costa poco perché è fatto in Cina con della gente che non è pagato, eccetera. Non abbiamo più il senso del fatto che questo viene delle vene della natura, che è fatto con dei prodotti, che c'è del lavoro, c'è delle cose che fra poco non esisteranno più. Allora dobbiamo se il sacro, come dice secondo la definizione di Castoriadis, è il simulacro istituito dell'abisso, allora i poeti, i pittori, gli esteti di ogni sorta, in pratica tutti gli specialisti dell'inutile, del gratuito, del sogno, delle partite sacrificate di noi stessi, dovrebbero essere sufficienti a creare il reincontro. Davvero non è necessario ricorrere a teologie ayatollah se non alle grandi sacerdotesse ecofemministe dei culti neopagani sincretici, né ai guru New Age che fioriscono in ogni dove per riempire il vuoto dell'anima delle nostre società alla deriva. Allora la scommessa della decrescita è tutt'altra. Non siamo diventati degli atei della crescita, degli agnostici del progresso, degli scettici della religione e dell'economia per convertirci in adoratori della dea natura, anche se si la chiama Pachamama, e trasformarci in grandi sacerdoti del Vangelo dell'abbondanza frugale. Concordiamo senz'altro sul fatto che bisogna reincontrare il mondo, bisogna aggiungere agli ingredienti di natura spirituale, alle sottigliezze filosofiche e scientifiche. E per questo sembra che la poesia, l'estetica e l'utopia concreta possono essere sufficienti. E questo è il ruolo dell'arte vero.
vorrei concludere perché ci faccia già troppo tempo, troppo lunga. Bisogna, come diceva il mio maestro Ivan Illich, bisogna celebrare la bellezza del mondo, la gioia di essere semplicemente ancora vivi. Questo è già un miracolo. La decrescita sicuramente è prima di tutto un'arte di vivere bene in accordo con il mondo. E per questo l'obiettore di crescita è anche un artista, qualcuno per il quale il godimento estetico è una parte importante, come lo pensava William Morris, una parte importante della sua gioia di vivere. L'etica della decrescita implica necessariamente un'estetica della decrescita. E tuttavia l'etica